due, due passaggi che studieremo continuando il tema della scorsa volta. Abbiamo iniziato a affrontare il tema del libero arbitrio e di quello che è il rapporto un po' complicato tra l'onniscienza, l'onnipotenza di Dio e la libertà dell'uomo di determinare la propria esistenza. Allora, uno è un altro passo di Vecchiarotta, delle massime dei padri. Siamo in questo foglio qui. L'altra volta abbiamo preso l'altro. Dovete mettervi assieme che non ci sono più fogli. E la prossima volta ne farò di più. Allora c'è questo insegnamento del trattato di Apotta, vedete dove è sottolineato, ecco, c'è col cach a non sai, c'è col cach a non latte, c'è col cach a khari, c'è col cach a mette, c'è col cach a diten din berishbon. לפני מלך מלכי מלכים הקדוש ברוך. Allora c'è una parola che è tornata molte volte in questo insegnamento, che è la parola al-Kolach, vuol dire tuo malgrado. Allora questo insegnamento dice, perché tuo malgrado sei stato concepito, tuo malgrado tu nasci, tuo malgrado tu vivi, e tuo malgrado tu muori, tuo malgrado tu dovrai rendere conto e ragione davanti alla rete il santo che benedetto sia. Allora è un insegnamento del trattato di Apotta che ci ribadisce un concetto, che tutto quello che all'uomo succede è il suo malgrado. Cioè se noi ci riflettiamo, nessuno di noi ha deciso di essere concepito. Che ogni persona viene concepita dai propri genitori proprio malgrado, una scelta che subiamo, no? Nasciamo, nostro malgrado, si muore nostro malgrado. Vabbè, almeno ieri ci sono eccezioni, casi eccezionali, uno decide di suicidarsi e rifiuta di vivere, però la vita, il percorso naturale della vita, che nessun uomo sceglie di morire coscientemente, si muore proprio malgrado. Qualche volta si vive anche nostro malgrado, sono delle vite che non sono, che uno vive una vita che non ha scelto di vivere, quindi la vita va in modo molto diverso da come uno sarebbe aspettata, costruita, immaginata, no? Allora in effetti questo insegnamento c'è molto del paradosso, però viene a dirci che tutto quello che l'uomo fa è nostro malgrado. Però c'è un finale inquietante in questo insegnamento, che tuo malgrado tu devi rendere conto. L'insegnamento usa
due termini, din e cheshbon. Sembrano due sinonimi, conto e ragione. In verità sono due cose un po' diverse. E dovrei rendere conto, significa che dovrai dare un'argomentazione, dovrai assumerti la responsabilità delle scelte che hai fatto. No? Se tu hai peccato, se tu hai sbagliato, non te la cavi gratuitamente, dovrai spiegare un giorno al Tribunale Celeste perché hai fatto certe scelte o perché non ne hai fatte altre. Quando lasceremo questo mondo, questo mondo è solo un'anticamera, solo l'anticamera, la sala d'attesa, dove ci prepariamo a entrare nel palazzo, il palazzo vero, nel mondo futuro, il mondo dopo la morte, che non sappiamo esattamente in cosa consiste, perché nessuno è mai tornato a raccontarci, però dai testi, dalle profezie, dai insegnamenti, soprattutto dal misticismo, questo è uno dei principi fondamentali della fede ebraica, i 13 principi di Maimonide, i 13 articoli della fede. Il 12° è quello che dopo questo mondo c'è un mondo a venire, c'è un mondo ultraterreno dove vivremo di solo spirito e conoscenza di Dio e dove ci sarà un premio per chi si è comportato bene e una ricompensa per chi nella vita si è comportato male. Cioè, il principio della retribuzione, il principio del premio su cui si basa tutta la vita della condotta etica e religiosa ebraica. Ovviamente i maestri insistono molto che non dobbiamo fare le mitzvot solo per ricevere questa ricompensa, però altrimenti non ci daremo ragione del perché esiste il bene e perché esiste il male. Cioè, esiste una giustizia divina, questa giustizia divina non sappiamo esattamente quando, dove, in che modo si realizza, per cui i principi della fede ebraica si reggono sul fatto che nel mondo al di là, nell'Olam Abba, ci sarà questa giustizia definitiva, non sappiamo come. Poi i mistici spiegano così anche il significato del giusto che soffre in questo mondo e del malvagio che soffre, perché c'è in questo principio della retribuzione una credenza assoluta che tutto il male che il giusto sconta qui sono tutti benefici che ci saranno là e viceversa. Per cui noi sappiamo che questa è solo un'anticamera, però un'anticamera che ha il suo valore. Noi dobbiamo dire, vabbè, questa è un'anticamera, non conta niente, perché a seconda di come tu ti prepari nella sala d'attesa, tu godrai o non godrai nel palazzo, chiaro? Quindi questo insegnamento ci ribadisce che noi dobbiamo un giorno nel mondo futuro, appena la nostra anima arriva lì su, dare spiegazione di ciò che abbiamo fatto in questo mondo. Tanto è che tutti i riti del lutto ebraico, compreso il Kaddish, si fanno essenzialmente per questo, perché il Kaddish, detto dai figli, per i genitori defunti, aiuta, supporta l'anima del defunto
in una collocazione giusta, buona, più i figli del defunto pregano, intercedono e danno dimostrazione in questo mondo che il genitore che ha lasciato questo mondo gli ha insegnato qualcosa di buono, e più il giudizio sul defunto sarà a suo favore, perché la dimostrazione che un genitore si è comportato bene in questo mondo sono i figli a darla, per cui i figli diventano qui avvocati di quel giudizio, sono essenziali, per cui tutti i riti di lutto si fanno essenzialmente per questo motivo, soprattutto quello che fanno i figli Quelli che non per i hanno genitori, figli? ma devono fare i discepoli, devono fare le persone che gli sono state vicine. Però di questo insegnamento sorge una domanda inquietante. La domanda inquietante è questa: se noi non abbiamo chiesto di nascere, di vivere, di morire, per quale motivo dobbiamo rendere conto? No? C'è una domanda ovvia. Cioè io devo rendere conto di qualche cosa che ho chiesto. Cioè se io ti chiedo qualche cosa, un prestito, ti chiedo del denaro in prestito, io devo renderti conto di quell'importo che ti ho chiesto in prestito, no? Tu mi dici, tu mi devi 1.000 euro che ti ho prestato, io devo renderti conto di questo. Ma se io non ti ho chiesto niente, per quale motivo ti devo rendere conto? Cioè, tu dici, mi devi rendere conto, io dico, ma di che io non ho chiesto nulla, perché devo renderti conto? Ti ho dato 1.000 euro senza che tu me le chiedessi. E io però ti posso dire, io Non è, posso Ti ho dato 1.000 euro non è senza dovuto al chiedere. conflitto per la quale le beracot del mattino sono, tra virgolette, al negativo, che non mi hai fatto nascere qui, che non mi hai fatto nascere cos'ha, non mi hai fatto nascere cos'ha, perché l'anima non voleva essere imprigionata e quindi devo rendere conto, il corpo deve rendere conto di come ha custodito l'anima che gli è stata data. Allora, vediamo. Uno dei termini della questione lo spiega il Gaon Divino, lo spiega attraverso un racconto molto suggestivo, anche molto ironico, un racconto famoso che al Gaon Divino è anche arrivato per tradizione, dove in un posto fanno uno shidduch, fanno due shidduch, due matrimoni combinati, un uso da sempre diffuso nel mondo ebraico, dove danno a un uomo cieco una donna molto brutta e a un sordo una donna che grida tutto il tempo e lancia insulti a chiunque incontra. Mondo di saggio. Esatto. La saggezza rabbinica è molto concreta. Dicono, tu sei cieco, devi stare solo, piuttosto che non sta solo, tanto non puoi purtroppo apprezzare la parte estetica di una persona, tu sei una donna brutta che rimarresti sola e non sposata e stai in compagnia con una persona che è un non vedente e viceversa. I matrimoni di fatto funzionano entrambi, camminano lisci. Un giorno arriva in questa città un medico molto abile, in grado di curare ogni difetto. Questo medico
restituisce la vista al cieco e l'udito al sordo. E lì iniziano i guai nei due matrimoni. Ovviamente ognuno dei due si rende conto della propria disgrazia che hanno fatto. Ma anche le donne si rendono conto. Anche le donne, quattro si rendono. Da piangere, non da ridere. Tutti e quattro. Tutti e quattro. Però il messaggio non è questo. I rabbini Sono un po' di parte. si concentrano su un altro messaggio molto più profondo. Il medico chiede a entrambe le coppie la sua parcella e nessuno dei due vuole pagare il medico. Perché, come si usa dire, oltre al gatto, pure la bestemmia, oltre alla disgrazia che abbiamo davanti, devo pure pagare. La questione giunge davanti al tribunale rabbinico della città che sentenzia: bene, se nessuno dei due vuole pagare la parcella al medico, il medico restituirà a ciascuno dei due il difetto originario. Tu diventi cieco e tu diventi sordo. Nessuno dei due vuole tornare alla situazione precedente. Allora il rabbino dice, si esprime in questo modo, con le stesse parole di questo insegnamento: tuo malgrado devi pagare il conto. Vuol dire che in questo profondo insegnamento c'è una filosofia che anche quando la vita ci presenta molte disgrazie, anche quando la vita è pesante, catastrofica, c'è nonostante tutto un'accettazione della vita. Okay? Quindi è ovvio che se tu c'hai una mano così e qualcuno sta per darti una bacchettata sulle dita, tu cerchi di ritirare la mano, ovvio che ognuno di noi fa di tutto per evitare delle bacchettate o dei colpi che fanno male. Però questa storia, che è una storia umoristica ma molto drammatica al contempo, perché è metaforica di come va la vita molto spesso, e ci dice che nonostante tutto c'è un'accettazione della vita, nonostante tutto. Cioè dove la parola chiave diventa questa: Baal Korchach, tuo malgrado. Questo è anche il senso di quando la Torah ci dice in modo diretto che tu sceglierai la vita. Cioè, ritornando nel tema della scelta, vuol dire sceglierai la vita, è un imperativo, un suggerimento, non si capisce bene se la Torah ci impone di scegliere la vita, ci sta suggerendo di scegliere la vita, ci sta comunque dicendo che dobbiamo scegliere la vita nonostante tutto. Okay? Questo perché la vita nella, diciamo, tradizione filosofica ebraica non c'è un valore, tra virgolette, ecologico della vita. Oggi è molto di moda il valore ecologico della vita, cioè la vita al di sopra di tutto, la vita a ogni costo. Questo è un principio che nella tradizione ebraica non c'è. Questo è dimostrato da un esempio a tutti noto,
che Maimonide codifica nella sua opera di giurisprudenza magistrale, che ci sono delle, no, non c'è più del sono finito, e che ci sono delle situazioni in cui un ebreo deve rinunciare alla vita, in cui la vita non è valore supremo, non è valore assoluto. Sono tre situazioni che sono lo spargimento di sangue, l'idolatria e i rapporti sessuali proibiti. Allora il Maimonide fa degli esempi molto concreti. Se una persona viene da te, ti minaccia di morte e ti dice mangia questa bistecca di maiale, altrimenti ti uccido, tu devi mangiare la bistecca di maiale, perché la Torah ci dice che le mitzvot sono state date per vivere, non per morire. Quindi se tu trasgredisci quel precetto, tu potrai continuare a fare le mitzvot, a vivere una vita nel bene. Ma se una persona ti minaccia, ti dice unisciti con quella donna sposata, se no ti uccido, tu devi farti uccidere. Se una persona ti minaccia e ti dice e prega e fai un inchino, prostrati secondo il servizio previsto da quella determinata religione a questa statua, a questa immagine, se no ti uccido, tu devi farti uccidere. Se una persona ti dice uccidi lui, se no io uccido te, tu devi farti uccidere. Perché secondo la tradizione ebraica questi sono tre paradigmi, oltre ad essere tre precetti, ma sono tre paradigmi in cui se tu declini, se tu in qualche modo rinunci a queste tre dimensioni dell'esistenza umana, la vita di ogni uomo non ha più dignità, non vale più la pena di essere vissuta. E queste sono tre dimensioni. Tu uccidi l'uomo perché perdi il controllo dei tuoi impulsi, no? Non governi più l'ira, la rabbia. Tu hai un rapporto sessuale proibito perché non governi più le tue emozioni, i tuoi impulsi, no? Tu fai la teia perché non governi più la tua identità, che deve essere centrata da un punto di vista ebraico sul monoteismo. Un ebreo che perde questi tre controlli, la sua vita non è più dignitosa, quindi deve rinunciare alla vita. Però Maimonide specifica una cosa, che questo fatto che tu puoi mangiare una bistecca di maiale, un'altra mitzvah, che non sia una di queste tre, ma piuttosto che non farti uccidere, questo vale soltanto nel momento in cui questa minaccia è privata. Cioè se colui che ti minaccia viene da te da solo, un fatto privato, tu devi mangiare la bistecca di maiale. Se però questa minaccia avviene di fronte a 10 ebrei, quindi costituisce un minyan, quindi c'è una valenza pubblica, non è più un fatto privato, tu devi farti uccidere per qualsiasi mitzvah, perché gli subentra l'imitabilità, gli subentra la pubblicità della cosa. Tu dimostri quanto tieni poco alla tua identità di ebreo ad altre persone, che sappiamo cosa si chiama la mitzvah del Kiddush Hashem, della santificazione del nome di Dio, per esempio, che è un concetto che noi invochiamo quando ricordiamo
e facciamo preghiere di suffragio in onore di chi è morto nella Shoah o in altri luoghi, che pure di non rinunciare, pur di non buttare alle spighe la propria identità ebraica, è andato di fronte alla morte, cioè diciamo è morto per Kiddush Hashem. Cioè diciamo ha tenuto alto l'onore di Hashem e dell'ebraismo, non ha, anche se ovviamente nessuno ha il diritto di giudicare altre scelte che sono state fatte in momenti. Facciamo dopo le domande, per favore, se no prendo il filo. Come nell'Inquisizione. Come nell'Inquisizione. Quindi, cioè, allora, se il fatto è pubblico e l'altra cosa che Maimonide prevede, se quella minaccia è stata decisa da una legge di Stato, cioè, per esempio oggi lo Stato dice se gli ebrei non tengono gli esercizi commerciali aperti di Shabbat verranno uccisi, e se gli ebrei fanno la Milà verranno uccisi, noi dobbiamo farci uccidere. E questo è successo in molte situazioni della storia ebraica. Dal modo ci racconta che era persecuzione romana e i umani, i greci, gli davano a liberi di fare la Milà e gli ebrei si facevano uccidere, tutti uccidere i figli, no? A Tripoli 80 anni fa i ebrei venivano impiccati in una pubblica piazza perché il potestà fascista di Tripoli aveva deciso che gli ebrei dovevano tenere i negozi aperti di Shabbat, altrimenti sarebbero stati impiccati. Sono storie note, attuali. Allora lì Maimonide dice se c'è una legge di Stato, o se ce lo dice De Felice nel suo libro, la storia degli ebrei di Libia, e quindi abbiamo questa cosa, per cui questo per dire che la vita nella tradizione filosofica ebraica non è nello scalino principale, ci sono delle cose per cui tu devi rinunciare alla vita pur di non trasgredire, ok? Allora, detto questo, passiamo a un brano talmudico che è molto calzante rispetto a questo. Prego. Volevo chiedere, a proposito di questa cosa, allora come viene giudicato il marrano, che in qualche modo salva la vita e poi è osservante nel privato? Allora, sul bananesimo sono state molte posizioni contrastanti dei rabbini, che c'è un principio talmudico che dice non si può giudicare una persona nel momento della sua disgrazia. Della sua disgrazia. E nada ni passa al saio, c'è un momento in cui siamo presi da una situazione angosciante, paurosa e cittadinaria, non siamo neanche molto coscienti delle scelte che facciamo, nessuno può giudicare. Per cui ci sono stati rabbini che hanno riaccolto i marrani in modo a braccia aperte, addirittura c'è una grande peculiarità nel rito italiano della tefillah, della preghiera, è l'unico rito per cui noi diciamo una preghiera per i marrani tutti i sabato mattina prima che dietro inizia per Torah. Quindi preghiamo per loro, per il loro ritorno in pace e in serenità dentro la comunità. E queste sono state le storie principali delle comunità in Italia, ma non solo. Ci sono stati altri e rabbini che invece non hanno giudicato favorevolmente le scelte
È chiaro che questa zona anche sua legittimazione nel Maimonide, quando c'è una persecuzione antiebraica molto feroce nel Marocco, mi hanno l'epistola che si chiama Igher Tajmat, che è l'epistola di quando gli ebrei sono a rischio di sterminio se non si convertono alla religione, e lui permette agli ebrei del Marocco di convertirsi all'Islam apparentemente e di continuare a professare l'ebraismo in modo clandestino. Questo è un maranesimo antelitteram, anche se l'Islam non è la stessa cosa del cristianesimo, e anche su questo si apre un altro link, un'altra finestra, perché Maimonide permette questa conversione all'Islam, perché l'Islam è essenzialmente monoteista, mentre il cristianesimo c'è anche qui, pure qui. Ogni link apre altri link. Cioè nel cristianesimo c'è i rabbini che dicono che il cristianesimo è idolatra perché ha il concetto della Trinità, perché ha i santi, perché ha le immagini, il culto dei morti, quindi è un'idolatria. C'è chi dice no, oggi non si può considerare il cristianesimo un'idolatria, per cui ci sono come sempre molte opinioni. Passiamo al nostro passo talmudico. Siamo nel trattato di Berachot, a pagina 10a. Allora leggiamo la preghiera e le iniziative del Hiskiyahu. Disse Rav Hamnonah. Cosa significa quello che è scritto a proposito del Signore benedetto? Chi è come il sapiente e chi sa l'interpretazione di una cosa? Significa chi è come il Signore benedetto, che sa come realizzare un compromesso tra due giusti. E che ci sono questi giusti? Hiskiyahu e Yeshayahu. Talmud qui in questo passaggio ci sta dicendo già qualcosa, che la saggezza, la sapienza significa anche saper fare compromessi, no? Compromesso non significa diciamo essere indulgente o rinunciare a dei principi, significa saper mediare tra due posizioni entrambe giuste. Qui ci sono due persone, una è Hiskiyahu e l'altra è Isaia. Hiskiyahu, che sarebbe Ezechia, è un re. Ezechia è stato uno dei re più valenti della storia ebraica. È stato un re molto pio, è stato un re che ha fatto delle riforme importanti, e tutta l'edificazione di Gerusalemme e del primo tempio è stata fatta da Ezechia. Ezechia è un re che si è molto battuto contro l'idolatria. Isaia invece è il profeta di quel tempo che vive nel momento in cui Ezechia regna. C'è già stata la divisione tra il regno di Giuda e il regno di Israele. Il popolo ebraico è già diviso. Hiskiyahu è un re di Giuda. Hiskiyahu disse: venga Isaia da me, perché non sarò io ad andare da lui per salvaguardare l'onore dovuto al re. Ezechia non vuole andare dal profeta perché pone un problema di gerarchia, di potere, dice il re è più importante del profeta. Quindi il re non può rinunciare al suo prestigio, al suo nome. Perché così è successo che quando nel caso del profeta Elia, che andò presso il re Ahab e non viceversa, questa è la dimostrazione
che è il profeta che deve andare dal re. Isaia dice invece, venga da me Ezechia, perché invece porta un altro esempio, in cui il re, che in quel caso era Acab, andò da Eliseo per chiedere l'aiuto del profeta perché non trovava l'acqua per fare la guerra contro i Moabiti. Quindi c'è un conflitto di poteri. Okay? Cosa fece il Signore benedetto per realizzare una soluzione di compromesso? Fece venire delle malattie, delle afflizioni a Ezechia e disse a Isaia: vai a visitare il malato. Cioè lui, questa ovviamente il Talmud ragiona per paradossi, questa è una storia paradossale, no? Ovviamente la domanda immediata è di che Dio fa venire malattie, cioè punisce una persona per arrivare a trovare un compromesso. Che significa? Vuol dire che molto spesso noi non capiamo certe azioni di Dio, siamo troppo distanti dall'onniscienza di Dio o perché succedono certe cose, ci sono dei disegni dall'alto. A questo punto Ezechia si ammala e dato che è una mitzvah, un precetto importantissimo, andare a visitare i malati, il Talmud dice che chi va a visitare un malato gli toglie un sessantesimo della sua malattia. Sessantesimo, un'unità di misura molto simbolica. Abbiamo diversi esempi, che per lo Shabbat è un sessantesimo dell'era messianica, come dire un assaggio, un piccolo assaggio. Vivere nello Shabbat poter assaggiare un pezzetto dell'epoca messianica. Il sonno, dormire, è un sessantesimo della morte. Il sogno è un sessantesimo della profezia. Se io vado a far visita ai malati, questo lo impariamo dalla parasha di sabato prossimo, dove Dio va a far visita ad Abramo, che è convalescente della circoncisione, e per noi ebrei uno dei valori etici fondamentali è quello di far visita ai malati, perché in questo modo si porta al malato sollievo, si porta al malato sostegno, forza, solidarietà. Il Talmud dice gli si toglie un sessantesimo del suo male. Perché questo 60? Perché è una unità di misura che costituisce una piccola entità. Il formaggio Quasi è significante. male, se è un sessantesimo va sempre Cicino. Ovviamente questa è famosa perché se noi abbiamo un pezzetto di latte, di latticino che sta in una pentola di carne ed è un sessantesimo, che poi ovviamente sono cose molto teoriche, perché oggi se ci troviamo di fronte a una situazione del genere si può capire se è un sessantesimo, un ottantesimo, un centesimo, sono cose ovviamente molto teoriche, però per dire che se c'è una quantità infinitesimale, minima, in una pentola di carne, questa quantità di latte si annulla, si può togliere, si può. Per cui il sessantesimo, allora andare a visitare un malato significa togliergli un sessantesimo, anche se attenzione ci sono degli orari che il Talmud indica, suggerisce di andare a fare delle visite a un malato, per certi ore è meglio non andarci perché lo si affatica e in determinate situazioni il Talmud ci dice quali preghiere si deve dire al malato, che parole dirgli e tutto. Allora a un certo punto lui, Isaia, che è il profeta,
va a visitare quel malato che è malato di una malattia mortale. Il profeta Isaia, figlio di Amoz, che tra l'altro è anche cugino di Ezechia, va da lui e gli dice: così dice il Signore, profeta, parla per bocca di Dio e gli dice: dai disposizioni alla tua casa, perché morirai e non vivrai. Dice, ma questo bisogna fare una visita di gentilezza a dare questa notizia degli e dice: sappi che tu sei malato di una malattia terminale, che stai per morire e non vivrai. Ovviamente Ezechia, il re, è molto sconvolto e gli dice cosa significa, perché tu morirai e non vivrai. Se morirai non vivrai. Cioè, come a dire, c'è una ridondanza, no? C'è un sinonimo, un eufemismo, una tautologia, perché ripete questa cosa. Allora Isaia gli dice: tu non vivrai in questo mondo e non vivrai nel mondo a venire. Questa è una grande punizione per un ebreo, sapete, non avere parte nel mondo a venire, nel mondo futuro. Ovviamente Ezechia gli chiede il motivo di questa punizione e Isaia gli risponde: perché non ti sei impegnato nella mitzvah di peliare o inviare, di generare e moltiplicarsi. La prima mitzvah che è data all'uomo, quando Dio crea l'uomo e la donna, gli dice: crescete e moltiplicatevi. C'è una mitzvah di fare figli che Dio ha dato a tutta l'umanità, non solo agli ebrei, ok? Quindi cioè non dite un conto se una persona è sterile e non può avere figli, però una coppia che può avere figli e non fa figli commette una grande trasgressione, perché ognuno ha il dovere di popolare questo mondo, cioè di dare un senso alla continuità del mondo. Poi da modo discutere in modo molto curioso come si fa questa mitzvah, in che modo c'è chi dice che bisogna fare 2 figli maschi con questa mitzvah, perché così ha fatto Mosè, che colui che ha dato a 2 maschi. Secondo altri è una posizione prevalente, bisogna fare la coppia, cioè per ogni coppia deve produrre un'altra coppia, ovviamente se vengono dovrebbero tutti sforzare di farlo. Questo motivo, a questo punto, Ischiavu, che è un re che prende molto sul serio le profezie, che è un religioso, gli dice: il motivo che non ho avuto, che non ho procreato, è che ho avuto una visione profetica, cioè una visione per ispirazione divina, che da me sarebbero nati dei figli che non sarebbero stati virtuosi. Questo è il motivo per cui non ho voluto mettere al mondo dei figli. Qui il Talmud ci sta dicendo che non solo i profeti, ma ci sono delle persone che hanno delle facoltà particolari, hanno delle possibilità di vedere molto lontano, che sono molto ispirate, che hanno delle facoltà profetiche. Ezechia è uno di questi. C'è uno che ha detto: io ho visto per ispirazione divina che da me sarebbero nati dei figli malvagi, piuttosto che mettere al mondo dei malvagi che portano male al mondo, ho preferito non far figli.
Allora a questo punto Isaia gli risponde: ma tu perché ti interessi delle cose nascoste del misericordioso Signore Dio? Ciò che ti è comandato di fare, devi fare. Se la Torah ti comanda di procreare, in ogni caso è quello che va bene al Signore benedetto, egli lo farà. Cioè, Isaia, che è un profeta, gli dà la risposta e dice: tu non ti devi occupare di quello che Dio decide in alto, di quelli che sono i disegni di Dio. Tu hai delle norme da seguire molto precise, i tuoi comportamenti sono previsti dalla Torah. La Torah dice che bisogna fare figli, tu non devi indagare nei progetti misteriosi di Dio, tu devi fare le cose che stanno nella Torah. Che ti appare in sogno un angelo, Dio benedetto, e ti dice: non osservare sto Shabbat, che mentre vai al tempio a piedi e sarai vestita dalla macchina. Uno ovviamente è turbato, dice: ma sto Shabbat non vado al tempio. No, tu devi fare quello che devi fare, non devi dare retta. Okay? Però Ezechia, che non è uno scemo, a un certo punto lancia a Isaia una scommessa e gli dice a Isaia: allora dammi tua figlia e moglie e avrò dei figli da lei. È possibile che i tuoi meriti combinati, messi assieme ai miei meriti, possano cambiare il destino e mi facciano avere dei figli virtuosi. Che cosa dice Ezechia a Isaia? Dice: ok, accetto la scommessa, bene, mi hai convinto, non devo dare retta ai miei poteri profetici, mi metto in gioco. Tu c'hai una figlia, tu sei disposto a metterti in gioco, tu sei disposto ad avere dei nipoti malvagi? Cioè, hai una figlia, io sono persona virtuosa, meritevole, anche tu lo sei, può darsi che mettendoci insieme e parentandoci questo decreto venga annullato. Allora a questo punto Isaia dice: ormai il decreto di morte su di te è stato deciso. A questo punto Isaia che si tira indietro e dice: non c'è più niente da fare, cioè il decreto su di te è stabilito, Hashem ha stabilito che tu devi morire. A questo punto il re si arrabbia e dice: cessa le tue profezie e vattene via, esci fuori dal palazzo, giustamente, un po' portato. E dice: infatti ho ricevuto questo insegnamento dalla casa del padre di mio padre, che perfino quando una spada affilata incombe sul collo di un uomo, l'uomo non deve cessare di chiedere a Dio la misericordia. Guardate la nota: Ezechia aveva imparato questo principio dal suo antenato, il re David, che vide l'angelo della morte con la spada sguainata su Gerusalemme, ma pregò per ottenere misericordia e gli fu concessa. Secondo Gaondimilna invece lo imparò dal suo antenato Yehoshafat, che ebbe effettivamente la spada dei nemici sul collo, pregò e fu salvato. Continuiamo il Talmud: è stato anche detto il Rabbi Yochanan e Rabbi Elazar dicono entrambi: perfino quando un uomo ha una spada affilata che incombe sul collo di un uomo, non cessi di chiedere misericordia, perché di Giobbe è scritto: anche se mi uccide confiderò in lui. È un'altra
sono due versioni che ci stanno dicendo la stessa identica cosa. Cioè che una persona ha anche una pistola puntata sulla tempia deve continuare ad avere fiducia in Dio e nella vita. Che fosse questo è il conto dal Mutico. E in verità questo è il racconto dal Mutico che è la rielaborazione di un racconto biblico che noi abbiamo in due passaggi. Nel libro di Isaia, capitolo 38, in cui viene raccontata questa storia, e nel libro degli Avei è ripetuta la stessa storia, in cui si dice che Ezechia fece una teshuva molto forte, molto sentita, e viene guarito da questa malattia mortale, gli vengono concessi 15 anni di vita supplementari grazie a questa teshuva. Ezechia sposa la figlia di Isaia, fanno dei figli, uno di questi figli è Manasse, che succede al suo padre, è uno dei re più malvagi della storia ebraica, che istituisce l'idolatria, che manda a morte tutti i profeti, compreso suo nonno Isaia. Questo me lo dice. Quindi, Manasse. no, Poi per ragione non per con la storia biblica va avanti. Manasse a sua volta ha un figlio che si chiama Giosia, poi Yoshiahu, che succede al padre Manasse e al nonno Ezechia, che lui è molto giusto come il nonno Ezechia, e abolisce l'idolatria e istituisce il culto e dà impulso al popolo ebraico. Ora qui ci troviamo in un passaggio talmudico in cui il Talmud mette in contrapposizione, in piena contrapposizione, la profezia e l'agire quotidiano. No? Cioè noi abbiamo di fronte a noi quelle che sono le profezie, grazie mille, quelle che sono, possiamo indicare, le filosofie della storia che prevedono come una storia andrà a finire, no? Ci sono gli analisti politici, ci sono gli statistici, ci sono i medici, gli scienziati, i demografi, tutti ci dicono questa cosa andrà a finire così. Cioè, uno va da un medico e oggi gli può dire tu c'hai un anno di vita. Uno va da un demografo fa una mappatura di una comunità e ti può dire questa comunità tra 50 anni non ci starà più. No? Questa situazione della storia dell'economia si evolverà in un certo modo. Il Talmud dice esistono, queste profezie sono veritiere. Ezechia aveva ben ragione di non provare, aveva visto giusto. Cioè, questo uccideva il suo nonno, cioè era talmente malvagio che annullerà ogni impulso religioso, tutto quello che il suo papà ha fatto di buono, questo verificherà tutto, aveva ragione. Però esiste la condotta quotidiana, quello che un uomo deve fare ogni giorno, quello che è il suo dovere, no? Il senso della mitzvah. E non sempre queste dimensioni coincidono. Cioè quella che è il disegno di Dio e quello che è il disegno dell'uomo. C'è un proverbio cinese, no? Che
che dice Dio sa scrivere sulle righe curve, l'uomo a malapena sa scrivere sulle righe dritte, cioè nel senso che quasi molte volte la scrittura di Dio e la scrittura dell'uomo non si incontrano, se si incontrano tanto meglio per noi, no? Ma la tradizione di Israele è stata una continua sfida alle statistiche, alle demografie, alla medicina, cioè questo la storia ce lo insegna, cioè, nella stessa Shoah, cioè, quante coppie, quante famiglie erano molto coscienti di dove sarebbero andati a finire i bambini che concepivano. Nonostante tutto, hanno continuato a mettere al mondo bambini. Ma non basta arrivare alla Shoah, era la storia del primo capitolo dell'Esodo, Shemot. Faraone decide di uccidere tutti i bambini. È il primo tentativo di Shoah del popolo ebraico, sterminare tutti i bambini, affogarli nel Nilo. Possiamo metaforizzare come ci paiono immergere nella cultura del Nilo. Il Nilo è il paradigma dell'identità egizia. Come noi quando facciamo il mikveh, fatevi là, ci identifichiamo, ci acquisiamo la nostra identità e nasciamo come ebrei. Il faraone vi può fare là nel Nilo per egizianizzarli in tutto e per tutto. Eppure il testo ci dice che più il faraone perseguitava gli ebrei, più gli ebrei concepivano figli. Ok? Isaia, da profeta per bocca di Dio, sta insegnando a Ezechia questa etica: tu devi fare mitzvot. La Torah ti dice che devi fare figli, non è un affare tuo entrare nei misteri di Dio se Dio ha deciso di concepire un figlio di farti avere un figlio malvagio. Okay? Tu fai figli, poi dipende da te, da lui, quello che deciderà di essere Manassi. Ok? Ma non solo questo, c'è una lettura corta della storia, una visione a breve, a medio raggio, c'è una visione lunga della storia. Noi vediamo sempre le cose a medio e al massimo, c'è chi non vede neanche a 3 centimetri dai suoi occhi, no? Allora noi vediamo che Manasse è stato un malvagio, però possiamo vedere pure che Giosia è stato un giusto. E si potrebbe anche dire che uno dei lontani figli di Ezechia sarà il Messia, anche il Mashiach, che è il più giusto in assoluto, è un figlio di questa dinastia, un figlio di questa discendenza, per cui nessuno sa cosa accadrà, cioè nessuno sa cosa succederà. Ecco il senso del Midrash che citavo ieri sera, che è un Midrash che è una cartina di tornasole dell'etica ebraica. Se tu stai piantando un albero e vedi arrivare il Messia, finisci di piantare l'albero e poi vai a raccogliere il Messia. Tu dici, ma è arrivato il Messia, che serve piantare l'albero? Che serve mettersi dei fili la mattina, pregare, fare Shabbat, se è arrivato il Messia? Guardate che questo è un discorso in cui c'è tutta
la dialettica ebraica, cristiana, soprattutto del primo giudeo-cristianesimo, no? La cultura giudaico-cristiana del primo e secondo secolo, quella lì non faceva altro che divulgare la Torah non sempre più, perché è arrivato il Messia, cioè è superata. Maimonide insiste nella sua opera quando dice il Messia non toglierà neanche una virgola a quello che è detto nella Torah. Noi dovremmo continuare a fare le mitzvot perché non le facciamo per far venire, ci stanno ovviamente perché affrettano il Messia, ma lo affrettano in quanto noi stiamo osservando quei precetti, costituendo un'etica che è l'etica del messianismo, per cui ecco il paradosso, perché a volte quando dice è meglio una sola ora di Teshuvah e buone azioni in questo mondo che tutto il mondo futuro. Però dice è meglio un attimo di godimento del mondo futuro che tutta la vita di questo mondo. Cioè è un paradosso. Vuol dire che quell'ora di buone azioni e pentimenti in questo mondo è in qualche modo la condizione sine qua non di tutto il mondo delle beatitudini. Cioè per cui torniamo al discorso. Questo è un'anticamera, questa è una preparazione al palazzo, ma l'anticamera è fondamentale, perché secondo le ragioni di come tu ti prepari nell'anticamera, entri nel palazzo, se tu nell'anticamera ti riposi, ti curi, ti vesti bene e ti pulisci, fai l'introspezione nel palazzo, entri da qui. Tu invece non sei equipaggiato, sei preparato, nel palazzo ti muori male, cioè ti muori a disagio. Allora qui il Talmud è uno degli esempi, uno dei passaggi in cui si dice la profezia è superata. Qui entriamo anche nel discorso della storia del pensiero ebraico. La profezia ha vissuto un momento fondamentale della storia di Israele, no? E poi subentra l'epoca dei rabbini, dello studio dei maestri. C'è un bellissimo articolo di Heschel, un libro anche inglese, dove commenta tutti questi passaggi, dove si dice nella tradizione di Israele il rabbinato come istituzione supera la profezia, va al di là della profezia. E questo è un testo eclatante di questo, no? Cioè bisogna stare attenti alle fughe in avanti, no? Che è molto poi in sintonia con il divieto della magia, dell'andare agli indovini, degli oroscopi, delle divinazioni, delle interrogazioni dei morti. Allora non sta dicendo che non esistono queste cose, che non sono veritiere, assolutamente. Allora ti dice esistono e come, ma se tu ti concentri su quello, tu perdi di vista il quotidiano, tutti i progetti, idealmente, talmente in avanti, e a volte non fuga in avanti, per non affrontare il presente, lì che dunque, l'adesso. Grazie.